Salve a tutti, bentrovati. Per chi non mi conosce, io sono Ciro Cerullo. In questo video vorrei mostrarvi come installare un piano cottura. Ovviamente la prima cosa da fare è di rimuovere il vecchio piano, per cui dobbiamo intervenire da sotto per evitare le 4 viti che lo tengono fissato al top della cucina. Quindi rimuovo i cassetti per fare questo. Da qualche parte c'è una valvola del gas, noi dobbiamo chiuderla perché dobbiamo scollegare il tubo. Ecco, questa è la mia valvola, quindi rimuovo la fascetta. Il tubo sarà un po' difficile sfilarlo, quindi lo vado a tagliare direttamente per fare prima. Ecco, queste sono le prime 2 viti che ora andrò a svitare. In tutto ne dovrebbero essere 4, 2 per ogni lato. Stacchiamo il tubo anche dal piano. Mi raccomando, non rimuovetelo subito perché questo vecchio tubo servirà per installare il nuovo. Ora scolleghiamo la spina di alimentazione elettrica ed abbiamo fatto. Il piano è libero, per rimuoverlo dobbiamo solo esercitare una leggera pressione da sotto, ecco, in questo modo. Con una spatola rimuoviamo il vecchio stucco sigillante e poi facciamo una bella pulita. Allora ragazzi, questo è il nuovo piano cottura che dobbiamo installare. Abbiamo deciso di acquistare un prodotto italiano perché lo riteniamo veramente di ottima qualità. Costa intorno ai 320 euro ed è prodotto dall'azienda Fratelli Bertazzoni. Dentro lo scatolo troverete questo libretto di istruzioni in cui troverete tutte le informazioni che vi occorrono per installarlo in modo corretto. Carissimi amici, vorrei precisare che questo video non è una recensione su questo modello di elettrodomestico. Io ho creato questo video solo per darvi qualche consiglio su come installarlo. Guardate, come potete notare è di ottima fattura, in verità è anche molto bello da vedere. Vi consiglio di non rimuovere la pellicola protettiva come farò adesso. Fatelo alla fine quando avrete finito di installarlo, perché potrebbe graffiarsi in modo accidentale. Molto probabilmente nel rimuoverla vi rimarrà un po' di questa pellicola intorno alle viti. Io vi consiglio di rimuoverla. Dovete sapere che tutti i piani cottura vengono forniti che funzionano solo a gas metano, ossia il gas di città. Per cui chi ha il metano in casa può installare questo piano direttamente senza fare altro. Se invece non avete il metano ma avete il GPL, che sarebbe il gas delle bombole, allora dobbiamo fare la conversione del nostro piano cottura, cioè dobbiamo adattarlo a questo tipo di gas. Ecco, per lo scopo allora installeremo questi ugelli. Li troverete nello scatolo insieme alle altre cose. È molto semplice, non vi spaventate. Ora vi mostro come fare. Poiché su questo piano cottura ci sono 5 fuochi, allora dobbiamo sostituire ovviamente 5 ugelli. Quindi il più piccolo di questi ugelli, che sarebbe il 50, lo dobbiamo mettere sul bruciatore più piccolo, sul fuoco più piccolo insomma. Poi prenderemo gli altri 2 ugelli in ordine di grandezza
che sono il 66 di numero. Ecco, questi sono uguali e li metteremo qua. Poi andiamo a installare il quarto ugello, che in ordine di grandezza è il numero 87, un poco più grande come foro, e lo metteremo qua in questo punto. Infine, sempre in ordine di grandezza, prenderemo l'ugello col numero più grande, ossia col foro più grande, e lo metteremo al centro, cioè sul fuoco che sviluppa la fiamma più grossa. Per fare questo useremo una chiave a bussola da 7 e andiamo a intervenire sul fuoco più piccolo per rimuovere l'ugello che è per il metano. Come già vi ho detto, qua metteremo l'ugello con il foro più piccolo, che è il 50. Mi raccomando, non stringete forte, stringete solo leggermente. Qua invece metteremo l'ugello numero 66, che in ordine di grandezza è il secondo più grande. Anche qua metteremo il numero 66, perché questi due fuochi hanno la stessa grandezza e quindi i due ugelli sono identici come numero. Su quest'altro invece toglieremo quello che c'è e metteremo invece il numero 87. Infine andiamo a convertire il fuoco più grande. Per rimuovere l'ugello questa volta userò una chiave a stella da 7 mm. Eccola qua. Dal vecchio piano adesso vado a recuperare il raccordo che fa da riduttore. Eccolo qua. Voi se non ce l'avete potete comprarlo direttamente in un negozio di termoidraulica oppure di ferramenta. Ovviamente mettiamo una guarnizione, eccola, e poi lo andiamo ad avvitare sul nuovo raccordo a gomito, eccolo qua, che ci è uscito dalla scatola del nuovo piano cottura. In alto alla vostra destra vi ho messo invece il raccordo di riduzione che va bene per il metano. Da notare che è uguale a quello del GPL, a questo qua che sto installando adesso. È solo leggermente di diametro più grosso. Questo raccordo lo troverete in qualsiasi negozio di termoidraulica oppure di ferramenta. Per stringere useremo una chiave da 24 e un'altra da 17. Ora possiamo installare il raccordo di riduzione sotto al nuovo piano cottura. Mi raccomando, mettiamo sempre una guarnizione nuova. Per stringere useremo una chiave da 24 e un'altra da 22. Eccola qua. Questo è il tubo nuovo da installare, costa circa €1 al metro. Ecco, su di esso c'è una scritta, eccola qua. Questa sarebbe la data di scadenza, quindi quando lo acquisterete dovete accertarvi che questa data non sia scaduta. Quindi metteremo la fascetta a collarino, poi metteremo un po' di sapone, va bene anche quello dei piatti, in questo modo, e poi infiliamo il tubo. Il sapone serve per far entrare meglio questo riduttore nel tubicino di gomma del gas. Mettiamo una fascetta a collarino
e poi con una chiave da 7, eccola qua, andremo a stringere. Procuratevi anche una spina come questa per l'alimentazione elettrica. Mi raccomando, il filo giallo-verde deve essere fissato al centro della spina. Poiché questo piano cottura non entra nel foro che ho sul top della cucina, ecco, ora devo allargare questo foro, quindi vado a delineare la parte delle piastrelle che devo eliminare utilizzando della carta gommata, ecco, in questo modo. Poi metterò un telo di cellophane per proteggermi un po' dalla polvere, per non farla andare per tutta la cucina. Userò un flessibile per tagliare la parte che devo rimuovere. Un centimetro delle piastrelle è stato eliminato. Ora taglierò anche un po' di legno per far entrare il nuovo piano. Ok ragazzi, il foro è stato allargato, ora appoggio il piano cottura momentaneamente per segnare con un pennarello il suo perimetro sul top. In questo modo, guardate. Come vedete, il perimetro è stato marcato. Ho fatto questo per sapere con certezza la linea esatta dove devo applicare lo stucco sigillante. In questo modo non potrò sbagliare e quindi non avrò infiltrazioni di acqua. Questa che vi sto mostrando è la guarnizione di tenuta che è uscita dalla scatola, che io non userò perché non la ritengo idonea, mentre invece userò questo stucco sigillante. È ottimo, costa solo 3 euro e lo troverete in qualsiasi negozio di ferramenta, bisogna solo adagiarlo sulla linea blu che ho marcato. Ecco, in questo modo, guardate. Vi consiglio fortemente di applicare 2 strisce di questo stucco sigillante, in questo modo saremo certi che non ci saranno infiltrazioni di acqua. Dopo averlo posizionato, esercitiamo una leggera pressione con le mani per farlo incollare sulla superficie. Ok ragazzi, finalmente possiamo adagiare il nostro piano nel foro. Queste sono le 4 staffe che useremo per fissarlo, anche queste le troveremo nello scatolo. Installiamo le 4 clip che servono per avvitare le viti delle staffe. Ecco, questa ne è una. Vi consiglio fortemente di installare queste clip prima di posizionare il piano cottura come ho fatto io adesso. Fatelo invece quando questo piano cottura ce l'avete sul tavolo girato sottosopra. In questo modo sarete più agevolati a inserire queste clip nei fori.
Bene, la prima clip è stata sistemata, ora avvito la vite per fissare la staffa. Se siete interessati ad acquistare lo stesso piano cottura suggerito in questo video, oppure se volete acquistarne uno simile ma che abbia gli stessi requisiti, allora in descrizione di questo video troverete il link per farlo, dovete solo cliccarci sopra. Le 4 staffe sono state fissate. Ora esercitiamo una leggera pressione con le mani per farlo affondare nello stucco sigillante. Diamo un'ultima stretta alle viti ed abbiamo finito. Ok, ora possiamo inserire la spina dell'alimentazione elettrica e poi possiamo anche sistemare il tubo del gas. Da notare che userò il vecchio tubo per far passare il nuovo sotto ai mobili. Infatti, dopo averli legati con un po' di nastro adesivo, ci sarà qualcuno dall'altro lato che tirerà il vecchio e in automatico il nuovo si posizionerà sotto ai mobili senza fare altro. Molto semplice. Mi raccomando, mettiamo sempre un po' di sapone per far innestare il nuovo tubo sul rubinetto e poi stringiamo la fascetta. Bene, ora possiamo aprire anche il rubinetto del gas. Vi consiglio di prendere un po' di acqua dentro a un bicchiere e poi di metterci qualche goccia di sapone per i piatti. Con un pennellino facciamo un po' di schiuma che andremo ad applicare sui raccordi per vedere se ci sono perdite di gas. Ecco, in questo modo. Mi raccomando, fate questa prova che è molto importante. Se ci fosse qualche perdita di gas si dovrebbero creare delle bolle. Per fortuna non c'è nessuna perdita, quindi posso anche pulire. Attenzione, ora vi vorrei mostrare questo secondo tubo flessibile per collegare il gas. Guardate, ha l'anima di acciaio, è molto più a norma e va bene sia per il GPL che per il metano. Una volta installato non occorre mai più cambiarlo, infatti quello che ho messo prima aveva una data di scadenza e durava più o meno dai 4 ai 5 anni. Questo qua invece che vi mostro adesso non va mai cambiato. In verità vi consiglio di installare questo secondo tubo flessibile perché è molto più sicuro. Inoltre, una volta installato non dovete stare più col pensiero che ogni 4 o 5 anni dovete sostituirlo. Bene, allora rimuoviamo il raccordo che fa da riduzione e lo mettiamo da parte. Mettiamo una nuova guarnizione in gomma, poi avvitiamo direttamente il raccordo a gomito, eccolo qua, quello che è uscito dallo scatolo. E stringiamo usando una chiave da 24 e una chiave da 17. Mettiamo una nuova guarnizione perché quella di prima si era assestata. 3 metri di questo tubo costano 17 euro, però quando si tratta di sicurezza vale la pena spendere tutti questi soldi. Per stringere useremo di nuovo una chiave da 22 e un'altra da 24. Per passare questo nuovo tubo sotto ai mobili useremo lo stesso sistema di prima. Lo andiamo a legare con del nastro adesivo sul vecchio
e poi lo tiriamo il vecchio e quindi il nuovo passerà in automatico sotto ai mobili. Dobbiamo cambiare adesso il rubinetto del gas perché non è più compatibile con questo nuovo tubo. Quindi dobbiamo chiudere il rubinetto principale del gas della nostra abitazione. Nel mio caso ho il bombolone e quindi vado a chiudere la valvola che si trova su questo. Per chi invece ha il metano deve cercare il punto d'ingresso della propria abitazione e chiudere la valvola. Bene, ora possiamo rimuovere il rubinetto. Mi tiro il vecchio tubo per far passare il nuovo sotto ai mobili. Eccolo qua. Rimuovo il nastro adesivo. In questo punto metteremo questo rubinetto, eccolo qua. Costa 3 euro e lo potete trovare in un qualsiasi negozio di ferramenta o termoidraulica. Come guarnizione di tenuta userò questo nastro di Teflon. Un rotolino costa soltanto 50 centesimi. Mi raccomando, applicatene tanto di questo Teflon. Più o meno consumate un terzo di questo rotolino intorno alla filettatura. Mettiamo anche una nuova guarnizione e avvitiamo poi il rubinetto. Per stringere useremo una chiave da 23. Mettiamo una guarnizione in gomma anche sul raccordo del tubo flessibile e avvitiamolo sul rubinetto. Ora blocchiamo il tubo flessibile con una chiave da 14 per non farlo girare e poi con una chiave da 24 andremo a stringere il raccordo sul rubinetto. Ok ragazzi, ora apriamo il rubinetto principale del gas della nostra casa. Nel mio caso è una bombola. Poi apriamo il rubinetto appena installato, eccolo qua. E infine applichiamo un po' di schiuma per vedere se c'è qualche perdita di gas. Mi raccomando, questa è una prova molto importante che dovete fare. Fatelo anche sotto al piano cottura. Ecco, in questo modo. Bene ragazzi, finalmente siamo giunti al termine. Ora con un taglierino nuovo andiamo a eliminare lo stucco sigillante in eccedenza, ossia quello che fuoriesce dal nostro piano cottura. Non bisogna fare altro che passarlo per 2 o 3 volte e poi tirare via lo stucco. Se siete interessati ad acquistare lo stesso piano cottura suggerito in questo video, oppure se volete acquistarne uno simile ma che abbia gli stessi requisiti, allora in descrizione di questo video troverete il link per farlo, dovete solo cliccarci sopra. Allora ragazzi, ora dobbiamo fare un piccolo test. Dobbiamo vedere se funzionano le termocoppie dei nostri bruciatori. Ogni bruciatore ne ha una. La termocoppia è un dispositivo di sicurezza che entra in azione bloccando il gas in caso di spegnimento accidentale della fiamma.
La fiamma si può spegnere perché magari c'è una volata di vento oppure perché semplicemente esce acqua dalla pentola. Allora, come funziona? Come dobbiamo fare insomma questo test? Dobbiamo accendere un bruciatore alla volta. Lo accenderemo e metteremo la manopola del gas a minimo. Poi andiamo a soffiare sulla fiamma finché non si spegne. Nel momento in cui si spegne la fiamma, la termocoppia entra in azione dopo 2 o 3 secondi. Quindi noi dobbiamo ascoltare se sentiamo un piccolo click. Ecco, se sentiamo il click, in questo caso la termocoppia è entrata in azione ed ha bloccato il gas. Ripeto, accenderemo il fornello, metteremo la fiamma al minimo e poi andremo a soffiare sulla fiamma. Dopo 2 o 3 secondi sentiremo questo click, allora vuol dire che la termocoppia ha bloccato il gas ed è tutto ok. Allora proviamo. Incominciamo da questo, accendiamo la fiamma, mettiamo al minimo, soffiamo sopra. Bene, questa qua funziona, questa termocoppia. Ora facciamo la prova con quest'altra. Accendiamo, mettiamo al minimo e soffiamo. Ok, anche con questa mettiamo al minimo, perfetto, anche questa va bene. Ora con questa mettiamo al minimo, perfetto, anche con questa qua, perfetto. Bene signori, anche questa volta siamo arrivati alla fine. Spero che avete gradito ciò che vi ho mostrato e questo me lo potete dimostrare soltanto mettendo un mi piace a questo video ed iscrivendovi anche al mio canale. Beh, allora ci vediamo alla prossima, vi auguro tante belle cose e vi faccio tanti saluti da Napoli. Ciao a tutti!